Sbaglia sempre meno l'involucro d'uomo, dato in affido alla mente acerba della prima ora. Agile è diventato il suo cammino vespertino. Inciampa di rado in se stesso, negli altri e nel mondo, mette ordine nella tana e tra le date degli orrori, sono ormai storia. Nell'ora dell'oblio li ripensa con tenerezza, anche se i tagli sui fianchi prestati bruciano col maltempo. Vigile è l'uomo, potrebbe tornare a sbagliare, riapparire la sua ombra su passi già pestati e scordati. Ricorda il dolore per non rifare la strada archiviata. Errori nuovi di zecca l'attendono all'angolo del ritentare. non si fida più della facile speranza donata dai tramonti. o o Grazie a tutti.